C'era una volta un pianeta chiamato puntino. Terra. Gliel'aveva soffiata via un vento sventato. Perfetto. Terra. Un cappellino. Lui la chiama Terra, ma in realtà c'è molta più quel povero acqua che Terra. C'erano anche i suoi cugini. Sì. Tutti. Comunque, gli abitanti della Terra. Acqua. Gli abitanti della Terra. Acqua. Per farlo sentir senza testa. Gli abitanti della Terra-acqua avevano inventato le parole per poter comunicare tra di loro. Ma va? Automobile, veicolo, preposto al trasporto di un numero variabile di individui su strade di ordinaria viabilità, una carrozzeria, delle gomme, dei fari, delle portiere. Si mise a girare, creando un cappello mai così bello per farlo sentire di più. Una I con l'accento che va controvento per non farla sventare mai più. Vuoi puoi dirmi cosa c'è che non va? Cosa c'è che non va? Sentiamo. Cosa c'è che non va? Sentiamo. Cioè tu mi parli di volante quando io qui non vedo proprio niente che vola. Perché sei senza fantasia. Il volante serve per evitare gli scontri. Tutti i tipi di scontri. E gli scontrini? Una volta un accento, con distrazione cascò sulla città di Como, mutandola in Como. E poi sulla Terra era più accordo sui significati delle parole. Per qualcuno ricchezza voleva dire avere 10.000 mila miliardi, e per qualcun altro significava soltanto avere una patata in più da mangiare. Quanta confusione! Quanta confusione! Quanta confusione! E a quel punto il mago linguaggio non ne poté più! Ma chi era il mago linguaggio? Il mago del linguaggio era un mago potentissimo che tanto tempo prima aveva inventato le parole. Le parole sono importanti! Amava dire il mago del linguaggio. Ma se soffia il vento e lei si spaventò. Scarta la carta! Ricorda la corda! Il vento nel cielo! La carta scattò! Il cielo intonato! Riprese la corda! La polsa la luna! E lei si levò! Vera non è vera, il vero alla sua pera, ma se soffia il vento, il vento dell'accento. Luna in basso stava, il cielo la chiamava e lei si spaventò. Scarta la carta, ricorda la corda, il vento d'accento, la carta scartò, il cielo intonato riprese la corda, la porse alla luna e lei si levò. Vera non è vera, il vero alla sua pera, ma se soffia il vento dell'accento. La luna in basso stava, il cielo la chiamava e lei si spaventò. Scarta la carta, ricorda la corda.